Hello, good evening. I get April good sense in the world. I think the people who do that and they think say maybe they make their man and the person who no get a good man, I don't even know what in their meaning. If you are going doing the job, the drone going everywhere there. When I sit down, the drone comes silence. It did a sky. You fly over my body where I sit down here where I'm making that videos. That drums is Italian drums or which country drums? I want to know this kind of rubbish. I don't understand what these people doing here. What is this? No small pence they give me where I sit down making that voice. Always. Me too. I will make the people understand the politicians in the Italy waiting the job they are doing. If they not stop that script, everybody will see that politician who doing that things. Especially the Your Excellency Giorgia Meloni. I'm telling you truth. You know that secret. You know damn. Because of they come here give me rubbish travelers, they cross me fucking notice, I can insult them. They give you money. You give them chance. They take their drone patrolling everywhere here. They give me trouble. Your Excellency Giorgia Meloni, I am not new here. Me, I do good thing here. I do heavy job here. I pay heavy tax. You come and block my document. Go check in the United Nations Parliament. You hear the statement Boris Johnson. That's you, these people, give them chance to come do that one. You damn on with them. You know it. You think say that thing is a good thing? Which people? You're making the money? Okay, I'm telling you. You're making the money, you give them chance to take their drone come here. They can take, even this man who parked that car here, him to equate the money because he get that AI machine there. All the Italians, intelligent, who sit down, you don't know nothing about that one. You must monitor a bruiser here. You see the people who collect the money, give me that trouble. The drums, I know that drum, some drum is not Italian drum. But the collect money, I need the meaning. The reason why I can insult them, I say some people do not get a mentality. Not a small one. Some people, they are full mentality. Go check in the United Nations Parliament, former Prime Minister Boris Johnson, he come and speak that rubbish there. That's why I shared that video, give my friends. Go check in my messenger. Some Italian politicians, some of them, you are totally wrong. You are totally wrong. Because my record is very heavy. If you give me pence, I can insult some people. They bring the heavy money for you this way. Why you this people do that one? I'm telling you, what you this people doing, people standing watching you, these people. They're watching you. They're watching you to eye. If the intelligent politician you did at back, monitor that who did at front. People watching the Italian. Because everybody know I am the interest guy. Everybody know I am the right guy. Everybody know I speak the truth. Me, I'm not dodging in the truth. Your president, general president, he want you these people, the document, the guy get this thing. You do him properly, he fix the mud,
AI machine io fiuda caldare dentro io va a fan culo. Chi ha fatto questo coglione di me nel 2018? A Lanciano. E fatto molto fuoco dentro io. Allora, voglio sapere il governo Giorgia Meloni. Chi comandare questo ospedale Lanciano mette la caldare fuoco dentro io? Voglio sapere. Che cazzo così? Perché sempre tutti i giorni loro non lasciano, tutti i giorni accendi la fuoco dentro io. Molto caldo dentro io. Che cazzo così? Che problema ce l'ho io? Voglio sapere. Allora, se io rumina qualcuno, allora porta questa persona arriva qua e domandare insieme. Che cazzo così? Perché voi, tante persone qua parlano bugia, non è vero. Qualcuno ce l'ha i documenti, far lavorare forza qua, vai a controllare Posta Pay. Chi ora aprirà questo Posta Pay Pescara a Abruzzo? E che 2018, 2017 aprirà Posta Pay, anche Banca San Paolo, vasto. Allora, io pensare questo governo, lo sai, qualcuno arriva, tu metti qualcuno, arriva al nostro paese, viene qua, allora, e metti il problema io. A questo problema, drone, sta là, tu punto a casa mio, allora metti la fuoco dentro io, sempre calda, io non dormire. Voglio sapere, allora, se io metto qualcuno, coglione qua, io criminale qualcuno qua, allora mi serve per questa persona. Vieni qua. Governo Meloni, tutti italiani, segretari italiani, dentro mano tu conosci questa persona, come metto coglione io. Tu conosci questo segreteria, non è Italia, questo segreteria non è italiano, governo Meloni. Allora devo controllare tu. Questo drone non è italian drone, ma tu prendi la soldi. Tu prendi, però io metto tanti video e parlare troppo. Loro non lasciano. Allora tu prendi la soldi per questa persona. Allora, anche tu non vuoi lasciare la mia documento, allora muovi questo dolore dentro io. Subito muovi, sta dentro io. Tu ospedale a Lanciano, a Abruzzo a Lanciano, 2018 loro hanno fatto questo coglione di io. Io non lo so, però io lavorare qualcuno qua, italiano qua, lui non pagare. 2018 lui non paga, anche 2017 io lavoravo con questo loro, lavorare nero non a contratti. Allora 2018 lui firmava contratti. Adesso io prendere il permesso di soggiorno, documenti. Io parlavo con loro, allora quando prendo questi documenti, allora finito campo, io devo trovare appartamenti. Quando trovare appartamenti, quando tu pagare io 25, come pagare l'affitto? Come pagare la luce, acqua? Come mangiare? Internet? Io ho detto no, non è possibile. Un anno fa, lavoro nero, senza contratti. 2018 lui firmava contratti. Io ho detto adesso io lavoro con tu tanti anni fa, tanti anni fa, un anno fa, sempre lavoro nero. Adesso quando firmare questo contratto, allora cambiare i soldi, pagamenti, 25 non va bene. Tutti gli europei lo sai.
Però io non ho tu pagare così, io non parlare niente. Adesso prende il permesso di soggiorno 2 anni, anche il mio permesso di soggiorno prima non ha 2 anni. Voi cambiare, voi cambiare questi documenti. Allora, avvocato prende questo 2 anni i documenti per me, permesso di soggiorno. Io ho detto adesso cambiare quando lavorare non posso prendere 25. Lui e parlare perché io ho detto così, io lascio lui. Però quando vai a trovare appartamenti devo pagare 25. Come pagare l'office, come pagare la luce, acqua e mangiare, la internet. Io lascio questa persona vicino qua, torno songo qua, va lo sai, che tu lo sai, va lo sai 100%. Io lascio questo loro. Questo momento, finito lo SPRA, io ho detto, io non lavorerò con lui mai. Però 25 non è possibile così. Io non lo so, questo momento voi italiani, lui va a parlare la costura nella comune qua. Loro, io ho mangiato qualcosa, non va bene, andato all'ospedale, loro chiamare l'ospedale, loro mangiatemi injection, medicine dormire, loro mettono questo fuoco dentro io. Sinistra. Allora, poi, quando prende questi 2 anni, io ho andato alla fabbrica internazionale, tecnologia, FGE, FGE, IAM, sta Varsongo, IAM non è fabbrica italiana, fabbrica internazionale, ok? Ma FGE, tecnologia italiana, arriva là, dove lavorare io? Sangro Mechanic, non è IAM, ok? Io lavoro con tutti questi loro, io girare, ma IAM di più. Allora, dopo questi 2 anni è scaduto, 2020, questa persona mette la fuoco dentro io, controlla la fabbrica. Anche io ho pensato alla Britannia, però io ho visto la governo, l'ultimo governo, Boris Johnson. Lui arriva alla permettere la United Nations, lui parlare con questo problema dentro io. Quel fuoco. Allora, mi serve la internazionale italiana, segretaria italiana. Questo drone sta là dentro mia casa sopra. Appunto, questo drone, sempre, dove passare io, questo drone viene là e mette problema. Governo Meloni, tu lo sai questo drone. Tu lo sai, questo segretaria mette problema io. Tu lo sai. Allora, quando tu non lo sai, allora portami all'ospedale, muovi questo dolore dentro io. Subito. Se tu muovi, non c'è nessuno che viene qua a mettere coglione di io. Molto fuoco dentro io non dormire. Quando andavo a lavorare, arrivo a casa dolce, non posso dormire. Sempre la scala. L'appunto mette la fuoco. Calda, non va bene così. Abruzzo International. O io comprare il mio telefonare la 2017, voi parlare bugia. Io sto qua per parlare. Se telefonare mette voi e parlare bugia mette questo io. Allora, mi serve la segretaria mette e parlare bugia, mi serve questa segretaria. Io vai porta questo loro, vai negozi comprare. La garanzia. Stop, lascia questo coglione loro fatto io. Why? Perché troppo fuoco io.
Perché qualcuno ha pagato molto tasse. Governo milioni, voi viene bloc la documenti. Che cazzo così? Vai controlla la mia banca, IBAN, tutto è pieno. E come funziona così? Tu non lasciare documenti quando devo dormire, non posso dormire. Sempre coglione, sempre. Come funziona così? Your Excellency, Nona, General President, io salutare tu. Ho visto tutti parlare tu, io ho visto tutti. Questo io metti io parlare con tua governo politician l'Italia. C'è tanti grandi coglioni. Io parlare sempre, io ho detto tu molto bravi. Io parlare, quando ho visto qualcuno fuori Italia, ho visto questa persona mettere coglioni, io parlare diretto con lui. Ma io ho visto sempre tu parlare vero. Italia in quella è buona presente. Italia in quella è grande coglione. Politica, politicians, grande coglione, c'è tanti dentro Italia. Politicians non va bene. 100% la governo molto bravi, presenti. Ma governo Italia c'è tanti dentro governo, tanti coglioni. Mi serve qualcuno parlare, bugiarmi. Mi serve questa persona uscire, vieni con me. Io porto tu, vai là, dove comprare tutti, qua. Però io non lo so, che problema c'era voi metti questo fuoco dentro, io non lo so. Voglio sapere. Io ho fatto molto studiare qua, ma io non posso parlare bene. Perché? 2018, tu metti io qua, io no, sempre girare la testa io. Non posso sedere, deve leggere. Quando io ho visto quando deve leggere, io è bravo a leggere, ma parlare, io non posso parlare bene. Però voi metti io sempre problema. 2018, voi non metti testa, sedi, deve leggere, deve parlare con amici, deve capire bene, no. Sempre fuoco dentro io. Deve lasciare, deve muovere. Subito, questo drone non è Italia. Governo milione, tu conosci questa persona, metto coglione io. Tu conosci loro. Ok? Metti occhio tu, sentire io. Quando metto così, arriva il problema con tu. Non a tua governo loro mette questo fuoco io. Ma quando tu arrivare, tu sempre fuoco. Io, quando tu non lasciare documenti io, 2022, io uscire qua e passare alla Francia. Tu passare tutto il fuoco arriva alla Francia. Perché tu hai fatto così? E perché? Quando sono da prendere con loro? Quanti? Dimmi. Se io non ce l'hai la International Portete Internazionale Qatar Stadium, perché voi mandatemi la foglio e segnate, qualcuno parla bugia, io ce l'ho la moglie, mio paese, da 2 file. La fabbrica mandatemi la foglio, porta loro, viene qua a Abruzzo. Italia, porta loro, viene a Abruzzo, a Italia. Io da solo, non ce l'hai.
Questa persona mette la fuoco parare bugia. Furba parare non è vero. Tu sei la mio vai a controllare i banchi io. Tutto è pieno. Ma perché non lasciare document? Anche voi cancellare tutte le vecchie a quest'ara nuovo. A Pescara. Ma prima che ti vai a controllare la posta pay. Quanto pagare la tasse? Na che documento prendere io? Ma perché voi mettete fuoco dentro io? Voglio sapere che problema ce l'hai qua. Lascia così. Basta. Se c'è qualcosa c'è qualcosa non va, tu non lo sai. Perché non metti la segretaria viene con me e domandare io? E perché? Problema Britannia. C'è tanto coglione là, anche qua, coglione c'è sta qua. Tutti e due. Deve lasciare questo fuoco. Lascia, basta così. Molto fuoco dentro io, questo metto io a parlare così. E perché così? Dimmi. Io salutare la presidente generale. Tu molto bravi. Molto. Ho visto tutti parlare vero. Il governo, politicians. C'è tanti. Grande coglione, tanti dentro. Guardami, dove passare io? Io quando passare, dove per lavorare io? Io non ho qualcuno a lavorare a dormire. Io non penso queste persone. Tu metti il problema e detto deve lasciare la Canada, deve lasciare l'America, va all'EU, detto lui deve mandare lui EU, non America, lui è molto bravi, metti il fuoco dentro, va a fare un culo, muove questo dolore dentro io. E perché tu girare la testa io? Perché? Voglio sapere perché così? Io non parlare bene italiano. Questo coglione mette io non posso parlare. Tanti anni qua non posso parlare. 2008 voi mettete coglione io. Io sempre problema io. Quando voi spegni, accendi, io non animale, ok? Ok? Muove questo dolore. Voi mettete questo dolore 2008. All'Anciano, Abruzzo all'Anciano. Ok? Io salutare tutte le persone, buone persone Italia, io salutare tutti loro. Se il governo non è buono, io ho detto a lui, questo governo cambiare, io non qualcuno coglione, ok? Se tu non vuoi lasciare i documenti io, muovi questo dolore subito. Poi vai a controllare, io lavorare la tecnologia IAM FGA, vai a controllare anche tecnologia tu governo tecnologia tu, sangro mecanic, chi ce l'hai? Italia o chi? Italia o Europa? Na IAM, che persone ce l'hai? Questo IAM. Lo sai che lavoro fai là? Questo fuoco io lascio questo lavoro nel 2022. Uscito la documenti Qatar soggiorno. Voi non lasciare. Poi voi mettete la fuoco dentro quando vai operatore. Quando vai a lavorare, operatore lavorare, torna a casa, notte, non posso dormire. Sempre accende la fuoco. Quando controlla i miei documenti, accende la 14 giorni uscito, 10 anni. Quando vai a prendere costura, arriva il problema. Io ho detto, non posso lavorare così, io firmare. Io firmo non lavorare ancora mai. Loro portami la IAM diretto. Questo nome io
Ghana solo io ce l'ha questo nome. Sibre, cognome Sibre, Mohamed Mumu nome. Solo io, tutta la Ghana. Ma perché vuoi parlare bugia? E metti il problema. Guardami bene. Io non criminale persone, ok? Guardami bene, vai a controllare la fabbrica voi. E dove lavorare tutti? Fabbrica o agricoltura, tutti vai a controllare. Lascia così. Perché voi mettete così? Basta. Io salutare tutte persone, brave persone qua. Quando io parlo troppo, io no coglione tutta la segreteria, no. Ma la segreteria questo segreteria arriva la drone qua, mette problema io. Questa persona io non lasciare, Dio mette problema a lui. Questa persona. Però non posso fare lavorare, arriva a casa deve dormire. Voi mettete problema, non posso dormire. Sempre. Quando loro a spegne. Quando spegne.